28 giugno 1867. Nasce ad Agrigento Luigi Pirandello, scrittore, drammaturgo e poeta. Si avvicina alla psicanalisi freudiana in seguito ai disturbi mentali di cui soffre la moglie Antonietta. I temi della disgregazione dell'io, della perdita dell'identità, del contrasto fra vita e forma sono i contenuti della sua poetica e della sua drammaturgia. Raggiunge il successo nel 1904 con il romanzo Il fu Mattia Pascal. Dagli anni '20 Pirandello si dedica completamente al teatro, fondando la Compagnia del Teatro d'Arte. Nel 1934 è insignito del Premio Nobel per la letteratura. Fra le sue opere più note, Uno, Nessuno, 100.000, Il berretto a sonagli, Così è, se vi pare, 6 personaggi in cerca d'autore. Muore a Roma il 10 dicembre 1936.